Danze senza tempo ed alta tecnologia a Catania, un originale spettacolo di Vincenzo Spampinato apre la stagione estiva del Massimo Bellini. Abbiamo immaginato un unico grande blu, un Big Bang se vuoi, un inizio, no? Il principio, oppure biblicamente una creatura di Dio. Così Vincenzo Spampinato immagina l'inizio dell'esistenza, un unico grande quadro blu, dapprima incontaminato, poi reciso dagli steccati creati dall'uomo che rimane l'ittima delle eterne contraddizioni. Tutto questo e molto di più è l'ultunato da un'idea del poliedrico artista catanese che ne ha curato le musiche e che ha inaugurato la stagione estiva del Teatro Massimo Bellini di Catania. Bluetooth è un intreccio di forme d'arte costellate da sprazi di alta tecnologia, le particolari geometrie gestuali, classiche e moderne, del corpo di ballo della RBR Dance Company incarnano le musiche e il coro dell'orchestra belliniana sotto una cascata di raggi laser e fibre ottiche. Esistenze umane alla ricerca di un equilibrio interiore dentro una scenografia divisa su due livelli, metafora del vivio con il cielo, il mare e in lontananza un faro. Nel blu potrebbe esserci qualcosa o qualcuno. Io sto cercando da più di 50 anni qualcosa e qualcuno. Lo spettacolo, le cui coreografie sono di Cristiano Fagioli, si articola con quadri originali e spettacolari puntando su un viaggio nel tentativo di capire se è meglio sperare o disperarsi. Alla fine magicamente il reale cederà il passo al virtuale e cadrà con l'orizzonte e tutto diventerà anima unica. Grazie a tutti.